Per il big match del girone D di seconda categoria, un incerottato Ampi ospita la capolista Mariscotti. La squadra di Caorsi cerca di ridurre il gap di 4 lunghezze a favore della capolista. Una disattenzione del pacchetto rientrato biancorosso genera la prima occasione da rete per gli ospiti con il destro di Ercolani che sfiora il palo di Pernini. La reazione dell'Ampi è una palla rimbalzo in gergo cestistico di Mangiapane sull'uscita di Petitti. Il destro dell'esterno però pecca per l'eccessiva potenza, ma è ospite ed è data 36esimo l'occasione più grossa per il vantaggio con l'assist di Ercolani per Carnovale che lavora palla ma spreca con una puntata stile calcio a 5. 4 minuti dopo la risposta ospite con il colpo di testa di Hanuman che attraversa tutto lo specchio della porta senza trovare nessun tocco decisivo. Con le immagini possiamo passare alla ripresa al 19esimo. Il Mariscotti protesta per un presunto tocco con il braccio di Andrea Rizzo. Il signor Puddu fa ampi cenni di proseguire. Al 32esimo su un'idea del neoentrato Delle Piane, palla in verticale che supera Avogadro, Badamassi da ottima posizione opta per il piatto che però si spegne sul fondo. 5 minuti dopo Ercolani impegna severamente Bernini in corner sugli sviluppi del quale lo stesso numero 10 centra per il colpo di testa vincente di Giuseppe Oliviero. E 3 minuti dopo addirittura c'è l'occasione per il raddoppio del Mariscotti con il colpo di testa di Carnovale appoggiato in rete però con il braccio d'Arenna che viene anche ammonito dal direttore di gara. All'89esimo il neoentrato Boscaglia costringe alla difficile respinta bassa Petitti. L'ultima palla per il pareggio è targata all'Ograsso con il destro fortissimo da ottima posizione che però si spegne altissimo oltre la traversa. Al 25 aprile il Mariscotti è corsaro e va a +7 in classifica. Il derby partigiano d'alta classifica vede uscire vittorioso il Mariscotti. A 7 minuti dalla fine Oliviero regala i 3 punti fondamentali alla squadra di Tuminiello che schizza così a +7 proprio sull'Ampi Casassa.